nel sesto mese, l'angelo Gabriele fu mandato da Dio in una città della Galilea, chiamata Nazareth, a una vergine promessa sposa di un uomo della casa di Davide, chiamato Giuseppe. La vergine si chiamava Maria. Entrando da lei disse: Ti saluto, o piena di grazia, il Signore è con te. A queste parole ella rimase turbata e si domandava che senso avesse un tale saluto. L'angelo le disse: Non temere, Maria, perché hai trovato grazia presso Dio. Ecco, concepirai un figlio, lo darai alla luce e lo chiamerai Gesù. Sarà grande e chiamato Figlio dell'Altissimo. Il Signore Dio gli darà il trono di Davide, suo padre, e regnerà per sempre sulla casa di Giacobbe, e il suo regno non avrà fine. Allora Maria disse all'angelo: Come è possibile? Non conosco uomo. Le rispose l'angelo: Lo Spirito Santo scenderà su di te. Su te stenderà la sua ombra la potenza dell'Altissimo. Colui che nascerà sarà dunque santo e chiamato figlio di Dio. Vedi, anche Elisabetta, tua parente, nella sua vecchiaia ha concepito un figlio e questo è il sesto mese per lei, che tutti dicevano sterile. Nulla è impossibile a Dio. Allora Maria disse: Eccomi, sono la serva del Signore. Avvenga di me quello che hai detto. E l'angelo partì da lei. L'annuncio era nell'aria, sospeso e acerbo, preparato da un'ala di colomba di nido appena uscita dalla candida tempera del sole. Perché nascesse il Verbo, bastava un niente puro, un puro grido, tutto un cereo tremolar di immacolata luce, e soltanto l'ombra inginocchiata. Era l'angelo chiuso sulla soglia, troppo rossa. S'avanzò allora il giglio. Bastò solo alla Vergine vedere e fissare quella luce di profumo per sentirsi divinamente madre. Mentre il giglio bruciava impallidendo come un cero istantaneo, era già il dolce figlio nel suo nido di paglia come il grano. Insanguinava già l'albero umano.
sei più vicina a Dio di noi. Siamo lontani, tutti, ma tu hai stupende, benedette le mani. Nascono chiare a te dal manto, luminoso contorno. Io sono la rugiada, il giorno, ma tu sei la pianta. Sono stanco ora, la strada è lunga, perdonami, ho scordato quello che il grande, alto sul sole e sul trono gemmato manda a te, meditante. Mi ha vinto la vertigine. Vedi, io sono l'origine, ma tu sei la pianta. Ho steso ora le ali, sono nella casa modesta, immenso, quasi manca lo spazio alla mia grande veste. Pur non mai fosti tanto sola. Vedi, appena mi senti, nel bosco io sono un mite vento, ma tu sei la pianta. Gli angeli tutti sono presi da un nuovo turbamento. Certo, non fu mai così intenso e vago il desiderio. Forse qualcosa ora s'annunzia che in sogno tu comprendi. Salute a te, l'anima vede. Ora sei pronta e attendi. Tu sei la grande, eccelsa porta. Verranno a aprirti presto. Tu che il mio canto intendi sola, in te si perde la mia parola come nella foresta. Sono venuto a compiere la visione santa. Dio mi guarda, mi abbacina. Ma tu sei la pianta.